viva, una pastorale tradizionale lombarda. L'autore è sconosciuto. Atmosfera, noche di Natale, suonano
ricordare che il coro il 1° gennaio terrà il concerto di Natale nella cattedrale di Santa Maria San Severo. Lo sentite in quasi tutti i film natalizi. L'autore è sconosciuto. A metà brano l'esecuzione sarà a canone, un gruppo comincia e un altro li insegue. Seguirà Bigley, un canto tedesco, la famosa Ninna Rana di Brahms. Siamo nella seconda metà dell'Ottocento.